Vado a masticarmi Vado a masticarmi Non so poi poter masticarmi Se non saranno qui masticarmi Vado a masticarmi Guardate mi beccato Tra l'altro è una materia Se devo dire che mi ripetissime Vado a fare la mia vita Vado a masticarmi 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 Già l'attacca la zetta sàchì Ehi all'è lì Ehi all'è lì Voi le vornè che non ciò che stai Già l'attacca il pote Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.